Ciao a tutti ragazzi sono Orko Verde, incredibile i modder stanno già cominciando a scoprire i contenuti che usciranno nel DLC militare annunciato dalla Rockstar Games. L'unica cosa che ha specificato Rockstar riguardo questo DLC è che uscirà quest'estate. Il modder GTA Expert ha scoperto qualche contenuto che sarà rilasciato nel DLC militare. Questo modder qualche giorno fa ha postato questo post con scritto GB è Goon Boss che in italiano Goon Boss significa vai avanti boss, il nome codificato del sistema VIP CEO e dell'MC. Le due lettere GB indicano l'abbreviazione della parola Goon Boss che sarebbe un altro sistema come il sistema VIP CEO e dell'MC. In quest'altro post ha rilasciato due immagini di due elicotteri con scritto hashtag GTA 5 hashtag GTA Online e il nome del DLC militare. Queste due immagini sono praticamente due elicotteri diversi, ovviamente elicotteri d'assalto, questo elicottero si chiama The Hunter mentre il secondo è un altro modello AH64D Apache. E non è finita qui, sempre GTA Expert ha scoperto nei file di gioco addirittura il jetpack e addirittura ha postato un video sul suo canale YouTube, dato che lui possiede anche un canale YouTube, dove ha scoperto questi codici, questi file di gioco riguardo il jetpack. Perciò se volete dateci un'occhiata, vi lascerò il link di quel video nella descrizione sotto questo video. E niente ragazzi, questo è tutto quello che ha scoperto questo modder riguardo i possibili contenuti del DLC militare annunciato dalla Rockstar Games recentemente. Prima di concludere il video però, tengo a precisare che seguo questo modder da poco tempo, perciò non so quanto possa essere affidabile questo modder. Perciò niente ragazzi, se ci saranno altre novità, informazioni riguardo i contenuti e la possibile data di rilascio del DLC militare, ve lo porterò sempre sul canale. Spero che questo video vi sia piaciuto, mi raccomando lasciate un bel pollicione in su, un commento, iscrivetevi al canale, condividete il video e da Orko vede tutto noi ci vediamo al prossimo video, bella!